Il progetto su Orlando Furioso è nato nel 2016, dati i 500 anni dalla pubblicazione del grande, meraviglioso poema dell'Ariosto. Da allora abbiamo pensato come mettere in scena e realizzare uno spettacolo relativo a quel poema, ma legato alla musica meravigliosa dell'Orlando Furioso, composto nel 700 da Antonio Vivaldi, naturalmente. E quindi ci siamo intanto recati alla Biblioteca Nazionale di Torino, dove ci sono i manoscritti vivaldiani, per fotografare, trascrivere e così via queste parti musicali, leggere, costruire lo spettacolo abbinando i versi di Ariosto relativi ai personaggi che Vivaldi mette poi in scena. Nel piccolo particolare che vedrete, c'è un'aria di Bradamante interpretata da Camilla Biraghi, in questo caso Alza in quegli occhi, e era molto interessante per rendere questo personaggio di Bradamante alla ricerca del suo amato Ruggero e quindi questa sua disperazione in questa ricerca dell'amore perduto. L'altro brano che potrete sentire è la grande scena della pazzia di Orlando. Come sapete, Orlando, scoprendo che Angelica si è buttata tra le braccia di un altro, impazzisce, esce di testa, getta armi, vestiti, se ne va nudo, si butta per terra, fa delle grandi scene di disperazione e Vivaldi trasferisce il tutto in un lunghissimo recitativo complesso e poi in un'aria di tempesta. Sorge l'irato Nembo in questo caso, che verrà interpretata da me. Quindi spero che il tutto sia di vostro gradimento e che vi possa piacere questo lavoro che abbiamo cercato di creare unendo il poema meraviglioso di Ariosto e la meravigliosa musica di Antonio Vivaldi, nel quale c'è sempre da scoprire qualcosa perché non è vero che, come purtroppo disse qualcuno molti anni fa, con un concerto ne ha scritti 400, assolutamente no. Ha scritto cose meravigliose e chi vedrà tutto lo spettacolo, anche nelle prossime repliche, potrà rendersene conto benissimo.
Io sono lo spirito suo, da lui diviso, chi in questo inferno tormentando si erra, a ciò con l'ombra sia che sola avanza, esempio a chi in amore pone speranza. Di crescere non c'è sola pena acerba, più fuor del senno al fine che condotto. Il quarto dì da gran furor commosso, e maglie e piastre si stracciò di dosso. Qui riman l'elmo e là riman lo scudo, lontani arnesi e più lontano sbergo, l'arme sue tutte, insomma mi concludo, avean per vostro differente albergo. E poi si squarciò i panni e mostrò il nudo ristido ventre, tutto il petto intergo, e cominciò la gran follia sì orrenda che della più non sarà mai. In tanta rabbia, in tanto furore venne che rimase offuscato in ogni senso. Vari gli effetti son, ma la pazzia è tutt'una però che li fa uscire. Gli è come una selva, ove la via conviene a forza a chi vi va fallire. Chi su, chi giù, chi qua, chi là, travia. Per concludere, insomma, io vi vo a dire, a chi in amor si invecchia, ogni altra pena si convengono i ceppi. Thank you.
Oh,